Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un bel denticione, un denticione per noi oggi, e vai! Vai, dentice! Tentice! E vai! E vai! I nostri dentici sono meravigliosi! Ragazzi, guardate che coloro! Qua c'è il canomaro che è ancora malattornato! Guardate che bel pesce! Stendici qui, Catania! Belli, belli, belli! Guardate che buono! Yeah! Questi sono difficilissimi! Ce n'è pochi qua! Ma quando si prende, non è una meraviglia! E per oggi va bene così! E buono! Ciao! Alla prossima! Alla prossima! Ciao! Alla prossima! Ciao! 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 Ciao!